Ci vorremmo la gara di botte! Sì! Mi lancio! No, mi lancio prima io! Guardate! Oi, Alex! Ora mi lancio io! Andiamo! Andiamo, io scivolo! Sì! che botta ma le mie gambe si sono attorcigliate tutte io andiamo a scivolare dai scivoliamo basta basta non lo voglio più giocare terremoto ho visto una stella cadente anch'io speriamo un desiderio per le botte vorrei che ci fu che ci fosse il terremoto alex viene pronto a terra ok un altro stella cadente esprimi un desiderio alex esprimevolo tutti e due vorremmo che finisse il terremoto no era dall'altro lato aiuto ragazzi grazie di voi ragazzi guardate l'ha fermato per un pelo voglio è dall'altra parte comunque per vomitare che schiafugnolo che schiafugnolo qua c'è gracia alla tv ma chi è che fa i suoi stessi rumori basta vittorio per favore basta ok la smetto mamma mia ha ragione alex basso vittorio come potete con queste dammine tu manca una zamba c'è quindi va bene non lo vedremo però ciao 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 Nel prossimo video do Dele!